La vera conoscenza è riconoscere i limiti della propria ignoranza, confugio. La conoscenza è sapere cosa dire. La saggezza è sapere se dirlo o meno. La tua mente è come una banca. Quello che depositi è esattamente quello che potrai prelevare. L'investimento nella conoscenza ripaga i migliori interessi. Benjamin Franklin Mentre parli, stai solo ripetendo quello che tu già conosci. Ma quando ascolti, puoi imparare qualcosa di nuovo. Dalai Lama La parte migliore dell'imparare è quella di condividere ciò che sai. Vaglauer Leggi di più. Non puoi pensare di avere grandi idee se nutri costantemente il tuo cervello di spazzature. L'educazione formale ti darà da vivere. L'autoapprendimento ti darà una fortuna. Jim Rohn Leadership e istruzione sono indispensabili l'uno per l'altro. John Kennedy Per guadagnare di più, devi imparare di più. Brian Tracy Per guadagnare di più, devi imparare di più. Per guadagnare di più, devi imparare di più.